Innumerevoli stili rivendicano la provenienza o il legame con il tempio e la sua antica nonché scomparsa foresta. Nella comunità marziale viene utilizzato per indicare l'insieme degli stili esterni o Waijia ed è da molti ritenuto l'origine di tutte le arti marziali orientali. È indiscutibile la sua importanza storica ed il suo forte legame non solo con la religiosità ma anche con la politica. Nei secoli ha vissuto il susseguirsi di svariate dinastie. Il Kung Fu di Shaolin è certamente famoso per la sua leggendaria imbattibilità ed oggi vi racconterò un po' della sua storia. Sono Jaime Visconde e vi do il benvenuto in questo nuovo video per la nostra serie dedicata agli stili di Kung Fu. Oggi parleremo dello Shaolin Chuan. Sigla. Salve amici, bentornati in questo nuovo video. Come è ormai abitudine vorrei ringraziarvi per il vostro supporto, quindi grazie di cuore a tutti gli amici che si sono iscritti al canale. Ovviamente vi invito anche a seguirmi nelle mie reti social dove continuo a pubblicare materiale sempre dedicato alle arti marziali, nello specifico al Kung Fu tradizionale cinese. Per gli amici che vogliono venire ad allenarsi qui insieme a me nella mia palestra, che vogliono imparare il Kung Fu, siete sempre benvenuti, quindi la mia scuola è aperta a tutti, tengo normalmente lezioni di Kung Fu e Tai Chi tutti i giorni della settimana, sia per ragazzi che per adulti, quindi se siete interessati, se siete realmente interessati alla pratica del Kung Fu, potete scrivermi qui sotto nei commenti, vi ricontatterò per darvi tutte le indicazioni per venire a trovarmi qui nella mia scuola. Ed ora, senza altri preamboli, passiamo subito al video di oggi. Bene amici, parlare di Shaolin Chuan non è facile data la vastità dell'argomento. Per questo motivo il video non sarà particolarmente approfondito. Lascio in programma la possibilità di esporre in futuro in modo più specifico i diversi argomenti legati sia alla storia che alla tecnica dello Shaolin Chuan, in base ovviamente a quanto interesse riceverà questo video e l'argomento che qui trattiamo. Il pugilato della giovane o piccola foresta Shaolin Chuan può assumere come termine diversi significati a seconda di quale sia il contesto di cui stiamo parlando. Come evidenziato nell'introduzione, con Shaolin Chuan possiamo riferirci non solo allo stile di pugilato praticato all'interno delle mura del tempio, ma è consuetudine usarlo anche per descrivere la categoria di arti marziali denominate esterne, ovvero appartenenti alle arti marziali di tipo Waijia, stili esterni. Possiamo definire Shaolin Chuan gli stili di pugilato che attualmente si insegnano nelle immediate vicinanze del tempio originario di Henan, completamente ricostruito con il chiaro proposito commerciale e turistico. Stili di pugilato ricostruiti a tavolino e codificati in modo standardizzato dal governo cinese. Inoltre, molti stili di arti marziali cinesi rivendicano la propria origine dallo stile di pugilato praticato nei templi di Shaolin. In questo caso si usa il termine Shaolin Chuan, ma sarebbe più opportuno utilizzare il termine Shaolin Pai o scuola Shaolin, nel senso appunto di stili derivati dalla scuola Shaolin. Bisogna ben capire che dove si parli di pugilato Shaolin, riferendosi invece ai sistemi praticati nei secoli all'interno delle mura del tempio, non riguarda uno stile specifico, ma un insieme appunto di innumerevoli tecniche e sistemi sviluppati negli anni e tramandati all'interno delle mura del tempio. Leggenda vuole che la tradizione marziale a Shaolin sia stata avviata intorno al 527 d.C. da Bodhidharma o Putidamo, fondatore del buddismo Chan, lo zen per i giapponesi. Anche se, come è ovvio, le arti militari erano praticate in Cina già da molto tempo, si attribuisce a Tamo unicamente la codificazione etico-morale del Wudai o virtù marziale. Prima del suo arrivo, infatti, i monaci erano abituati a praticare le arti militari per la difesa personale, visto appunto il loro girovagare per diffondere la dottrina del Buddha, ma anche per puro divertimento. Erano quindi propensi ad utilizzare spesso le tecniche marziali anche per motivi futili. Grazie al nuovo codice marziale introdotto da Tamo, le arti marziali vennero via via utilizzate come metodo di meditazione in movimento e ricerca spirituale. Si racconta che Tamo trovò i monaci in condizioni fisiche non adatte alla pratica del nuovo metodo da lui trasmesso, il quale era incentrato in ore estenuanti di meditazione. Per questo motivo decise di insegnare ai monaci esercizi salutistici che avevano lo scopo di irrobustire il loro fisico e consentire quindi una migliore pratica della meditazione Chan, Zen. Le tecniche insegnate, secondo la leggenda da Tamo, erano lo Yi Yin Jing, classico del cambiamento dei muscoli e dei tendini, e lo Shi Pa Luo Han Su, le 18 mani di Buddha. Da questo fulcro originario i monaci avrebbero poi sviluppato diverse forme e stili marziali.
Le caratteristiche dello Shaolin Chuan, oltre il grande numero di Taolu o forme, sono l'uso di posizioni e spostamenti di ogni genere, la potenza dei singoli colpi e la capacità di rilassare gli arti subito dopo aver sferrato una tecnica, in modo da consentire un costante attacco le cui singole tecniche risultano sempre più potenti. Nello Shaolin Chuan anche le tecniche di parata risultano in realtà dannose per l'avversario, traducendosi in veri e propri colpi in grado di minare la sua aggressività. A tal motivo nello Shaolin Chuan è fondamentale il condizionamento fisico e mentale degli adepti, sia a sopportare il dolore che la fatica fisica. Le armi tradizionali che si possono studiare nello Shaolin Chuan sono virtualmente tutte le armi bianche sviluppate dalla cultura cinese, passando dai bastoni di ogni misura e materiale fino alle spade e armi in asta di vario genere, nonché le doppie armi e le armi combinate, spade, sciabola, sciabola e scudo, eccetera. Amici, so di aver tralasciato molti argomenti e informazioni. Come anticipato a inizio video, l'argomento Shaolin Chuan è molto grande e meriterebbe diversi video di approfondimento. Se volete che pubblichi altri video sui vari argomenti relativi allo Shaolin Chuan, prego fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Per oggi il video si conclude qui, altrimenti diventa un video eccessivamente lungo. Quindi sono Jaime Visconde, vi ringrazio per la vostra attenzione e ci vediamo al prossimo video.